ma con una dozzina di figli da mantenere. E così fra i vicoli, in un lungo intricato labirinto bianco di chiappe, calcio e pietra, si intrecciavano per pochi minuti e pochi spiccioli storie incredibili e vite sconosciute. E fiore di limone, l'uomo se vai la marinona, l'uomo se vai la marinona. Sì, la terra promessa. Una casa bianca fatta di panni stesi, cantine, conigli alla cacciatora, bordelli, puttane, ubriachi e bambini figli a Cristo che correvano a piedi nudi. State siete tu, figli di carica, non lo sapete tutti che si puttane. Puttane? Puttane chi? Perché non essere puttane? Ci prima di volare un attimo di più, la fatta del culaco quando non ci tu. E quando di volare da un guarda di te, e come vedete tu, ancora la mano di te che e di sicuro all'ingresso del mio paese c'era un cartello con la scritta benvenuti alla terra promessa, città d'arte e terra di gastronomia. Sì, al mio paese c'erano i bordelli e puttane, le cantine di imbriachi, i figli a Cristo e le cazzacarne, l'artiera da Vellani stavano gli enti per le ficche da Vascio per le zinghe, stavano le porte malecavate, stavano le poveragliette e poi al mio paese c'era l'attare del Rangherino. Te lo ricordi tu? Come? L'attare del Rangherino che prendeva i bambini e li portava a casa per caso, come la cicogna. Ogni giorno a piedi da sopra San Rocco sulla strada verso il mare. E poi al mio paese c'era la bottega di Vesupetto, il sabato sopra San Rocco. Te la ricordi tu? Come? Gli amici del bar se lo ricordano, la moglie se lo ricorda, ogni notte a pregare Santa Lucia che risanasse l'uomo, che aveva perso quando dormeva, ha finito a fare il guardiano in cancelleria perché nessuno aveva più bisogno di un vestito fatto d'arte. E una notte, mentre guardava il cielo per imprecare contro il suo destino, una scheggia di ferro le aveva giù da una ciminiera e gli aveva fatto l'occhio. E la gente poi. Quello che si fece il manifesto mortuale sopra San Rocco per il degli amici, lo ricordi tu? Lo ricordi tu? Come? Quello che andava in giro con la Vespa e con la scritta alta tensione che dice che non prendeva la corrente? Te lo ricordi tu? E cosa? C'è bello cristiano che è un santo. Ma un santo vero, abitava sopra San Rocco e in campagna ci stava tutti i giorni con la lambretta con l'adesivo di John Wayne. So forte americano. E Rosa, che bella femmina che era quella, bella, con gli occhi chiari e i capelli neri, figlia di Cristo, una diavola, ora c'è il cappello. E un tempo, con la capa di lei, che da sopra San Rocco a sopra Sant'Antonio, da sopra Sant'Antonio la piazza, dalla fontana alla cantina. E la cantina la piazza Reggio. E le primere quella di sottosale. E quando si accortallavano per un bicchiere di vino in più. E gli 1, 2, 3 cannella dolce per una caramella che è dalla porta del bar da sopra tra le siete e gli esseri. Vedi. Proscio, non è scu. La picca, la peggio e per grandi piedi. Ogni fesso mette sto vercino. E poi al mio paese c'era il bar Italia in piazza. Te lo ricordi il bar Italia? Come? Quando stavano le viglie in piazza. E quando c'era il mare? Il mare. Come? Perché al mio paese, nel cuore classico della Perugia, a 310 metri d'altezza c'era il mare. Uno splendido mare, uno specchio d'acqua chiara e limpido che si vedevano i pesci sotto. E c'era il porto con le barche. Proprio dove c'è un parcheggio che domina la Valle d'Itria e una via di barche, c'era una via di barche che oscillavano al condominio delle onde. Finestre verdi tagliate nella calce sfruttavano un'immensa distesa d'acqua e sulla porta delle loro case c'erano le donne che intrecciavano le reti attendendo l'arrivo dei mariti carichi di orgoglio per il pescato e di storie da raccontare. I rivieri costi di Lumara, i rivieri costi di Lumara, d'improvviso, nessuno sa quando, come né perché, forse per un'improvvisa glaciazione a nord, forse per una
il mare si ritirò, sparì. E la gente andò via, lasciando una splendida collina abitata solo dal bianco della calce e dallo sguardo degli ultimi. Beh, tanto tempo dopo, ma proprio tanto tempo dopo, passava da quelle parti vicino a quella che poi sarebbe diventata la terra promessa Cristo. Sì, Gesù Cristo, il Nazareno, morto e risorto per la remissione dei nostri peccati, che se ne andava in giro contraendo dei fessi, il carro dei fessi, che doveva distribuire in tutto il mondo, uno ogni paese e ad ogni paese il suo, come Dio comanda. Cantava e guidava e cantava. Poi, cammina bello, già, cammina. Quando il borsa mi chiama, non mi ricaricai, ma se mi porto giorgia, la saggio com'è fa, Giorgio bello e il tuo cuore, come la pozza, ma già, cammina. Avevo sfiggiato, c'è porcari. Ma che non la smettevano, anzi più si andava avanti più l'euforia dei fessi sul carro cresceva, finché arrivati in quel del mio paese alla salita che portava all'ingresso della terra promessa, la mula si fermò, si impuntò e non ne voleva più sapere di andare avanti. E povero Cristo era disperato, non sapeva più che fare. Ma a un certo punto si ricordò di quando al mio paese c'era il mare, anche se già allora il mare non c'era da tempo, e promise loro ai fessi sul carro che li avrebbe portati lì a trascorrere la giornata se fossero scesi a spingere. Gli raccontò di quell'acqua limpida, con i pesci sotto, del porto, con le barche. E loro scesero e si prepararono a spingere. Lui, Cristo, legò la mano al carro e poi partì. Cammina bello, cammina, quando mozzata mi chiama, non mi ricarica. E loro li lasciò tutti lì, salirono e ripopolarono il mio paese, il paese del treno dei fessi, il paese dove ancora aspettano che il mare torni. Beh, perché è mio quel mare torni. Altri grigi, altri tannini. I suoi figli e cose. Leggi tu. Ecco tu. Cico, ecco qui. Cico, ecco. Il letto è una parte fondamentale dell'anima stessa del mio paese. È l'astrazione, la sublimazione di un concetto filosofico. Conosco tutto e so fare tutto e che ci vuole. Per Lecco niente segreti perché guarda affacciato dal suo balcone. Per lui il mondo non ha segreti, se lo fumo ogni giorno affacciato dal suo balcone, prima, dopo e con altri passi. Ecco. E scende giù. Fai
prima o poi rimane donna, e quando rimane donna è intanto la gente aspetta e tira la vita fino a quando si spezza, si scapuzza e tira, aspetta e tira. Aspetta che la umana! Fai e ci dà la fece fare, che la terra tosta da fare. Fai come tu a questo nome, mettiamo la paragone, io non ho mai alla prodotto. Fate. E un altro mare che ci dà una buona in galera a così. E poi se mai si è in galera tu per fornirci, tu manchi tanto, tu da manegi. Perché ormai si sa che in questi tempi i peggio delinquenti li facciamo presidenti. Ti viene con un vecchio e ti vede che aveva una picchiaccia, una bacchiata, fate, e un altro mare che ci dà una buona in galera a così. E poi se mai si in galera tu per fornirci, tu manchi tanto, tu da manegi. Perché ormai si sa che in questi tempi i peggio delinquenti li facciamo presidenti. Un vecchio e ti vede che aveva una picchiaccia, una bacchiata, fate, e un altro mare che ci dà una buona in galera e poi se mai si in galera tu per fornirci, tu manchi tanto, tu da manegi. Perché ormai si sa che in questi tempi i peggio delinquenti li facciamo presidenti.
chi passa da questo paese o malato carcerato, dicevano gli antichi. Che chi la deve sapere sedere che torta dietro, è meglio a rubare. Beh, Cosimo, e io me lo ricordo Cosimo, che è sempre stato villano, diceva che villano, in dialetto è una parola brutta, villano, ma in italiano è contadino. Contadino. Conte è una parola nuova. Beh, Cosimo abitava sopra San Rocco e in campagna ci andava tutti i giorni, che da come sta la terra si capiscono le persone. Aveva un pezzo di terra vicino attaccato alla masseria. La terra non comune, poco meno di un ettaro, ma lo teneva pulito, neanche un filo d'erba. Si piantava due cose e per innaffiare andava alla cisterna con i segni. Ogni giorno con la lambretta, da sopra San Rocco in campagna, una figlia davanti, la moglie dietro con l'altra figlia, e l'ultima figlia dietro con il melone in mano. Con la lambretta, con la di John Wayne, sono forte l'americano. Sempre lo cristiano così. Ha lavorato e patito per tutta la vita. Fatiate e patito, patite e fatiate. Fatire e fatire fino a quando il cuore si ferma. Fatire e fatire fino a quando i polmoni si riempiono d'acqua. Fatire e fatire fino a quando le ossa diventano terra. Fatire e fatire, ci te la faccio fare. Granare scorso da mangiare. E soli papalico, la cina padrona ma farico, a c'è fonte ma fa, a cina padrona ma paria. Fatire, fino a quando il cuore si ferma. Fatire, fino a quando i polmoni si riempiono d'acqua. Fatire, ci te la faccio fare. Cadere tosta, perché? Così. C'è bello cristiano, un santo, ma un santo vero. E quando morì io me lo ricordo, una colomba bianca entrò dalla finestra e gli si appoggiò sopra il comodino. Morì tradito da un cuore capabile, tenuto insieme con lo sparo, che non gli voleva dare alla moglie la soddisfazione di vederlo crepare. Ma che stanco di aspettare, si era fermato e sciolto nel suo letto sotto le lacrime dei figli. Calafino, dalle e dalle. Fatire, fino a quando il cuore si ferma. Fatire, fino a quando i polmoni si riempiono d'acqua. Fatire, fino a quando le ossa diventano terra. Fatire, ci la terra è tosta, fatire. Beh, prima la terra appartenevano alla masseria, alle persone nude. Lui Cosimo apparteneva alla masseria, suo padre, sua madre, i suoi figli appartenevano alla masseria, come la pietra, come gli animali, come la vigna. A chi appartieni tu? E a chi appartieni? Di chi sei tu? Di Gesù, è normale. E così è di Cristo, e così no, ma non sta il cuore di Gesù, tanto che di Gesù può essere tu. Ognuno la sua croce, la croce di Cristo. E io me lo ricordo ancora, curvo sotto quella croce, curvo a trascinarla fino alla bottega di Muleri, all'angolo della strada, che aveva cresciuto le sue 3 figlie con cuore di santo e mani di padre, curvo sotto quella croce, curvo a fissare la terra che prima o poi avrebbe accolto e liberato da quella pena. Celere e celere diventerai. Gesù, Giuseppe e Maria, dalla pace e l'anima mia. Sono forte l'americano. E lui se ne ricordava gli americani quando erano arrivati. Portavano pane bianco, cioccolato e sapone. Li aveva aspettati ed erano arrivati. Così come arrivavano ogni volta nel cinematografo col 7° cavallo in giro. Li aveva aspettati ed erano arrivati. Così come aveva aspettato una moglie di cui vecchio, bello, il malato di entrare. Bella, con gli occhi chiari, i capelli neri. Figli di Cristo, 20 anni più giovani, nati altri. Li aveva aspettati ed arrivati. Così come aveva continuato ad aspettare tutte le sere, tutte le notti, per tutta la vita. Aspettatola come si aspetta il mare, amandola come un santo ama i chiodi della sua croce. Come si può amare una croce? Come quando mentre l'aspettava trovò un materasso pieno di banconote. E giovane! Cristo! Adesso! Fino a come devo fare! Ognuno la sua croce, cuore di santo, mani di padre, e capo di ciucci, ciucci di fedini, ciucci che porta la croce.
qua, una volta, era tutto seminario, che da come sta la terra si capiscono le persone. E mu guarda, tutta terra scelsa, abbandonata, come dici? Non si capisce più niente. Come? A quante cose brutte si sentono come uno che è? Potrei tornare. Sembra vero. Oh, spiegami tu. Passati il 2000, hai l'America e stai con la prende morte. E ci sono, ma dai, che quando qui stiamo in periodo di prima. Bene pure che il mondo è sempre la maniera, prima stavano qui con studiando. Cioè, ormai tutti impiegati, sì, impiegati, e la terra non la lavora più nessuno. Questo è il problema. Quando eravamo giovani noi, ci facevamo mascherine con la tappa da 5 litri, capisci bene? Ma calma tutti, dai solo a solo. E 5 litri erano, di 5 litri di prima, te ne ricordi tu? E c'è te le puoi tu. C'è le cose capito che quelle tutto passa tu. E lo sai quante volte ha preso per c'è strada? E mo tutti a cavallo, che le automobili più sono grandi più sono curve. Tutti impiegati, questo è il problema. Fai dire, ci deve farci fare, che la terra è tosta da vedere. E domani che dobbiamo fare? Lo stesso. E sorriso parleremo, dacci una padrona ma fare buon, a c'è conto che ma fa, a c'è una padrona che ma fa, e sorriso parli scra, c'è una padrona fatica vai, e ce ne con la cammin, a noi ce ne giochi na bruni. Cuore di santo, mano di padre e capo di ciuccio del fedele, ciuccio che portava la croce. Prima del sole stavano a faticare, raccoglievano e spaccavano da sole a sole per 5 litri. Il fattore gli toccava mani e braccia per vedere se avevamo la salute per sopportare una giornata di lavoro. Cosa? C'è bello che sia creduto. E Rosa? Te la ricordi Rosa tu? C'è bella femmina che era quella. Bella, con gli occhi chiari e i capelli neri. Figlia di Cristo, una diavola, povera e qui a terra. Che una rosa cresciuta tra i rovi non si coglie senza sangue. Quando una donna è troppo bella poi i coltelli in tasca gli viene la terra. Lo vedi questo bicchiere di vino rosso? Qua dentro poi ci sarà il sangue. Sangue di Cristo. A chi appartiene? E a chi appartiene? Non appartiene a nessuno, adesso di nessuno. E io gli muore fu, a mangiare canini, che avevi mangiato, ci puoi morire a quella su. Rosa, le sue ambizioni andavano oltre il muro di cinto della masseria, oltre la vita che avevano scelto per lei, oltre il marito, oltre le figlie, oltre, andavano alla terra promessa. La vita è una. E non ne bastava appartenere al marito, alle figlie, a Cristo. A chi appartiene? E a chi appartiene? Non appartenga a nessuno, non sono di nessuno. E io gli morì. Se voi volete venire con me. Le sue 3 figlie avevano 3 padri, un santo, un commerciante e un anarchico mangiatore di bambini, ma una sola mamma, una sola. Con la cicatrice del calcio sul muro, sul viso e una ferita nell'anima, profonda una vita, uccisa col filo di ferro. Una vita sola, prepotente come una bestemmia. Puttana! Puttaneccia! Puttana! E ce ne serve di puttana? Che ne serve? Che mio padre, guarda c'è tu stessa, va bene che sono Barusca e uno va a venire da sera. Che ne serve?
Io sapevo che ormai mi è scenuta, la nonna la teneva avanti e cresceva. Che ne sapevo? Che non serve niente a pregare la Madonna sotto l'altare. E ce ne sapevo. Io sapevo che a casa mia, puttana, perché no non sono puttana? E tu uomo sì, non vale mai dire. Io prima ti volevo un altro oggi più la fatta sul culare come non è più. E quando ti volevo dal cuore di te e mo che ti hai avuto anche una mamma che ti è cresciuta. Pienso, oggi l'amore ti fa con niente, ci pensa andato tanto che ti resta il campo santo. Pienso, oggi l'amore ti fa con niente, ci viene che l'amore stava ancora con mamma. Quando non ti fai, non si tradurre, da già guardare dello giorno, chi soffre e passa per fe, e innamorica che non pugliesse, ninno, e innamorica che non svenduto, quando non ti fai, non si tradurre, ninno. Rosa, c'è bella femmina. Dice che quando tornava a casa la mattina tutta la strada tremava. Dice che se la mettevano al muro la sparavano, pure le pallottole ribalzavano. Che pena. E Utare, lo ricordi più? Utare, con la gamba di legno. E zinghe io. Da sopra San Rocco a sopra Sant'Antonio, da sopra Sant'Antonio alla piazza. E dalla fontana alla cantina. Saliva su ogni impraticabile e faceva i comizi, o consultava le femmine, e quando andavano per acchiappare del picchiato, si smontava la gamba di legno e si buttava a terra, che lui era reduce di guerra e nessuno poteva toccare. Un terra, con la gamba di legno, e zinghe io. Un terra da guerra, e senza una iappa, non vale la lingua. O sia la guerra che sopra la ballonata che signori, voi fate che non sa con me che ehi, e mandate non meriti o dai la guerra giù se sarai a Mazzanapo era bello la giovane, alto, con gli occhi chiari, i capelli neri. Su una fotografia stasera con i baffi, le divise e le medaglie al valore militare, sì perché lui la guerra l'aveva fatta, con valore in prima linea, senza munizioni e con le scarpe di cartone. Lui quella guerra se la ricordava, la più clamorosa strage della storia. I caduti non si contarono nemmeno, si vedevano solo cadaveri in cielo e cadaveri. Quale guerra? Una delle tante. Contro chi neanche lo sapeva. Contro i figli, i mariti, i padri, i fratelli, quelli che si ne sparano prima loro, per la patria, perché portano la divisa di un altro colore. Quella guerra l'aveva fatta con valore in prima linea, nella trincea che gli aveva ingoiato una gamba e per poco non si ingoiava pure a lui. E ora se ne stava buttato in una strada qualunque, di un giorno qualunque, di un tempo qualunque, con le capite tagliate, muezziche, da base un caso dalla smersa,
mangia la frigo e sputare. E zinghe, io. Una la guerra rifiuta senza la mamma sarà e zinghe, io. Che comunque fa tower, medaglia al valore, non lo Uzzi alla guerra, stene sotto alla doponata, che te zinghe, io. Cago Uzzi, con un brutto segno di sertone, o taccare sotto all'anno, sto spordare sotto un bombardamento. E zinghe, io. Uzzi alla guerra, stene sotto alle bombe, si non scordare. Te zinghe, io. Cago. E seduto davanti al monumento dei caduti nella piazza del Santo Patrono, Udate pensava ai soldati e gli venivano in mente le immagini di quei compagni mutilati da una guerra che non gli apparteneva, morti in una guerra che li avrebbe cambiati comunque, un braccio, una gamba, la testa, pezzi di un'umanità infranta che non si chiede più neanche perché. E pensava a suo fratello, sangue zingaro del suo sangue disertore, che per la guerra non era buona, per questo l'avevano legato a un albero e poi dimenticato lì durante il bombardamento. E si chiedeva dove fosse il generale. Figliac! Pensava che chissà se la guerra l'aveva fatta davvero il generale. La guerra vera, diceva lui, non quella dietro un tavolo con le carte, che quella tutti sono buoni a farla, pensava. Quella che aveva fatto lui, diceva. In prima linea, dove le pallottole ti fischiano nelle orecchie e prendeva una misera da fame. Lui che la guerra l'aveva fatta. La guerra con le medaglie al valore, non come te, via. Io. Uzzi alla guerra, stai sotto le bombe, se non scordate, e bombe di qua, e bombe di là. Uzzi alla guerra, stai, e dalla guerra la gente tornate, io. Come che ti va a guerra, medaglia al valore, non lo metti. Oi, signori, come fai che sangue con me, Un giorno me ne andavo alla marina e per caso mi fermai alla cantina, per caso. Là ci stava una bella signorina, era bella come il sole alla mattina, e quando mi passò da qui vicina il bastone mi sprusciò, il piede mi scappò. Desolate signorina, ci possiamo conoscere? E quando volevo andare ancora di tre, e mu che dai avuto ancora la mano che dai cresciuto. Ma che me lo guardi, che mi possono fare con le guardie? Non mi possono fare niente. Io sono reduce di guerra, mi rispondo la chiamano come candela, Fessa a me! Io tengo la patente di fesso, con tanto di tempo, incapace di intendere e di morire. Incapace di intendere e di morire. Fesso, pazzo, interdetto, fesso. Perché in un mondo dove sei vivi vale meno che niente, e di morire, puoi morire veramente il primo che capita. C'è una bomba. Io sono fesso. E posso dire quello che voglio. E dico che mi può rimanere torto. Essere morto tutte cose. Invece, tanto la ricchezza sta qua. Di qua nessuno la può rubare. E ti dico una cosa. Se è vero che la differenza tra genio e pazzia è un filo sottile, io che so faccio? Portatela sul genio! Vede che lo so fesso, perché sono marinai. Marinai senza barca, marinai senza mare. Ah, io il mare lo porto in tasca e lo esco quando voglio. Vede che le sofferenze, mancate di sentimento, perché io serve lo spazio, non becca la che e non becca il vino. Vede che ne sono faccio, e lo dicono di te, le persone intelligenti e istruite, pur decidono fesso, e ci avete ragione. Ma ricordate che ci vuole una vita di diventare intelligente, ma tu per te insegnare a fare fesso. Fesso è me. Cari
Scusa, con la gamba di legno, se io su tutti i praticabili e sul treno fermo. Te lo ricordi tu? Come? È rosso? È coso? E il mare? Il mare, come il mare? Il mare. Perché il mio paese, nel quale passa con la rinuncia, a 310 metri d'altezza c'era il mare. C'era il porto con le barche. E poi il mio paese c'erano i bordelli, le puttane, le cantine e gli ubriachi, i figli a Cristo e le cazzacate. E poi al mio paese c'erano i festi, e di quelli quante ne vuoi. A chi appartieni? E tu a chi appartieni? E tu a chi appartieni? E tu? E tu a chi appartieni? E tu? Storie di padre, storie di madre, storie di figli, storie. E in fondo a quelle storie, in fondo, ci sono io, per aspettare il mare, perché prima o poi il mare torna. E quando il mare torna, perché il mare torna, come? Ha detto Cristo, come mi ha detto a me, io sono figlio a Cristo, pensa a me, cammini e dici di me! Grazie a voi, grazie al gruppo di Equa non solo e al laboratorio urbano, perché è davvero prezioso il lavoro che fanno, perché mettere in comune le cose, mettere insieme le cose è una cosa che è un valore che dobbiamo sempre più difendere, perché gli spazi stanno diventando sempre di meno e la possibilità di fare le cose diventa sempre minore. Quindi una volta che si riconosce un lavoro, si riconosce uno spazio, secondo me bisogna tenerlo stretto e apprezzarlo il più possibile, perché questo permette che si facciano le cose, si possono mettere in fondo le storie, ci si possa incontrare una sera anche per raccontare queste storie. Grazie.